benenni del suo canale youtube chardana vocea sarda gara poetica san luri del 1977 festa di santo francisco poeta pepe sozzo remono virasa mario masala temasa deus omine temposo e scienza natura e arte primo tema deus omine temposo esordio sozzo pose dori settant'anno scappassato da esultima volta di malbito sopra subalco dove a festa ornato chi che poeta ha miso esibito no is cosi mastuo il menticato o calcattere a volta preferito ma ho esotto regno all'ocudo senza ti salutare dai nuovi pirass nominamento dai canno via però su tempo l'estro che scolato in sedori no appo più scantato non m'ha sinteso manco poesia poco su teo mi immaginaia che dimetti ne fu se il menticato già chi due ha mentato dinnesese un attere un saludo me ulese masala pro che sa nostra salda poesia non sia di un declino e né in crisi su un tanto sannos che non cantaia in custa avvensta e su santo e assisi deo burus e dori pensaia che il menticata de me di nevisi invece ancora a migare sin tenere un attere un saludo enzo a ti rendere sozzo si ne apprezzan su dono e natura dei gustumi le vena genuina gara sa che ne ha provato una digina ma sempre e vinso spalcos in basciura o è allassato questa pianura e ti ne sei spiegato a questa collina può apprezzare gusto nostro canto in ue d'enete sa se desusanto se non lo poten fagere su confronto desusanto e assisi a fa capare ma dato chiedeo sul tramonto quasi decidene di mi accennare da me ne si sa faghe pagu conto no calzo manco abbo si impegnare chi mi chiesò a nenne vi comprenno intanto su chi poto ancora renno ma sa se il tuo soggio che è bella sa piatta questa poesia in ed assunta e già che non hanno fatto il suo palco in punta cominciamo la gara a sora esatta e questa buru che non adesso è fatta ha salfatta sada bene raggiunta ma pensamoso ad arricchial fora come la semus comienza e non ancora sozzo in sa bella piatta e luca ricca fa che in sa slampadina sa ornamento e il luco adatto pro divertimento pianta senza si dar rocca a picca ma speramo su vizio e picca chi muove come non l'esse suento casi si muove vento incustosito deo penso in stanotte che ha fritto però chi non sia ancora in pizzzinnia deo fritto non è fatto manco uso costa luca e già pare d'allegria e brio a boi il duoso da piuso ma ischidese sa lampadina mia non brilla priuso comente vidinuso come a brillare mi da troppo drago ma non mi voto andare brilla pago masala remunno chiso sconto stilolfetta sa mi pare finza su un'idea sana casi comente giughe salvagana nara su ponente che dicchettasa ma fattenne su conto e sospoettasa mi pare di una cosa troppo strana capa cappaco dognuno tramuntata però mancuno non bennate chi spuntata sozzo deo rimunno non ha poco compreso si nara schiperdito a suo vigore credo su vario dove il luca è acceso dia da tutto canto risplendore e infatti chiediamo il posto in mezzo chiediamo il dado su posto e sonore ancora buono del brillare che astro notti che cancellamo il dimastro pirassi no chiss'idea ostra ha poco compreso voi schisezzis al forza il novellasa azi il brio e ancora avrase il bellasa azi il filosofia e buono peso a mie e già minnazis posto in mezzo e mi pare del due si stampellasa chi una per fianco va che gala e no che voto ruera un'ala masala se rispettamo s'anzianità su posto e mezzo abbiamo soffritto ad affa che d'autorità e su cannato soggio azzis ischidu devo invece su sultimo nascidu ma aggiumai che su a mezz'edate sospiro scambienne di colore non mi fettai da sa minore minore suzu masala una frase mi regalase essenne uno e sospiul giovano pirassi canacchi a troppo piloscanoso si pare in affichenne in abbalmalasa Dio puro sessantatres e beranoso garrigatoso misun sopra i palasa e sa conca e stincolore e pratta come sa dente e sucio al po' vatta pirassi chi vista e me da ancora non mi creo cad ogni tanto me il giovane ne devo di a che ristare vorrei creo ma sa sorte che mi vieni di giamila leo però vos prego se mi canno deo non credo che mi volete al fatto mio a mi burro cademi che vora ma però il boisi abbarrate ancora masala pirassi si sessi in mezzo questo un elogio lasci stare sa morte e sul tramonto casi con noi che sessi al confronto Dio ti giuro un pare con soggio chi viene al fatto hai messo conto chi non se il via da suo punto e appoggio e invece di biletto e ruerue non nara schiappoggio per istue sozzo ma sa trassa e le munno la sconnotta gli schi sostruccano tutto e si imprevo come il nenne che non rezzerrevo però già si difendete in salotta e non tene bisonzo e cinerevo poche giughe sa rughe su golgotta è adesso sanziano sposto in mezzo ma pote sopportare il suo peso pirassi Dio burro già so in cui si spera mancare il forza non è poi abbastante certo non che ruetto sopportante e banno caminera caminera sa rughe mia e lui che rizzera non ne manco ruge pesante se il boscheletto sopra so sicuro la potete il giughe le tue e il sicuro masala sa rughe si la giughe stila tirasa mi dispiaghe te che hanno dintimoresi ma gusto struccoso e gentile pirasa vario sannoso surchi lo scolorisi a canno narasa chiede che ritirasa a canno narasa chivrappa comoresi mentre non albitea tifrimare ma la morrere è male a ritirare sozzo pirasa c'hanno il beru canto narasa chi si alde azzu oso in arriscu si mi stracchere graza c'ha isto friscu cattere a mia azzu ed in salgarasa da chi non potto so friscio moriscu Dio mi lappa a ponere in salgarasa e a cantare ucca non abelzo ma a zuto sanzenoso non ne gelzo pirasa poi si mi sezzi il nenne su babai ma deo non chelzo manco a melugiare a ritirare non ritiro mai solo su setenne amichettare se ne uno si sole da azzaldare tanno mi docca da chi abbarregai non appare essere manco sasso e picche però sasso e scoraggio e tante micche masala manco gustas proposta se non azzetto mi capovatto sempre so prudente a chi è nara da ghiel decadente gli uso reverenza e rispetto e da sudrono uso uno che letto che non barrivo e non so potente l'illusione si deve distruere però che a noi ne disora c'è da ruere sozzo mi pare costo uno concetto nuovo che mi da dare gioia e recreo a chi è banno potare peleo come il suore e vaginne mio bru non mi che calo dei sugardo mio o mica sezzere in sugardo l'u da chi sugardo lo lascia sa sé donalo a chi è scaminando a peleo PIRAS ma sezzis uno a dresta e uno a manca pare che in meso giamazzi recluso ma Deo tanto resisto e vi uso che hanno buo il metà di s'avverranca ma rieddu mica ripone sanca ma esti menne e che li due suso Deo già voto dare qualche rutta ma esso vista male si che sutta ma sa non cominciamo a esagerare con sa nostra poetica vabbella improvvisa calcate la novella già chiesa le buonanze a un mare e non ti visi in chirca e stampella e come un'ara sa ti chimbolare pare che ti incoraggese e ti disperese ma nara hai te dià lo e schicherese sozzo e su canto sa tua passione remunno che ti hanno sempre preferito e come cresce la popolazione chi in palco sa scollega tanti mito ma il faginne che su mazzone che si finge che il morto e del drommido fa che distragge ad a che si inneschidata intanto Peppe esogeno si fidata Piras fida di Peppe chiede uno soffrisco a bizzadinne essa carena molta a cantare in su palco questo non arrisco meno in male a torrare sa rispolta ma i no che c'ha che santo franzisco chi ci ha amato ha giuato un'altra volta soenni tu allo visitare in domo e spero che ma giue fino a scomo mazzala sozzo essa allegria è scelto s'ambiente dai camminare trambucca trambucca ma chi è ad un pago e sale in zucca lamenta sa che non è lì presente pochi bianca sa che sei senza dente non ti che ponzo su botti che in bucca su di tu me uno fa che sa bravo sicchè del mossi che ha su botti che tu PIRAS Deo che sei prudente non lo nego i cui sei andenne troppo a filo ma su bianco che è su papilu non fatto brullasa e ne marre nego prova su botti che in bucca pone milu istra tranquillo non tiene lo seco no este manu no su mossi meu tappa lassare su botti che entrè mazzala Deo di un umano non mi gioco uso sa calma e non mi arre nego e sia soggio sano se non ti insego se su un sostuoso non ti nel olbogo ma vita longa rimuno ti prego fino a sa canno a cantarmi a trogo però non so in chelo e ne in altare nulla ti potto aggiungere nelle aree sozzo PIRAS pone sa mente in buona mutta e da chi coca su verso bernesco questo è un panorama pittoresco ma non conosco tutto questa brutta cadu e subra vi pone sardesco e esa mazzonera a gu a sutta non so diritto e che buone subè e non il fattas attrappola po me PIRAS Deo di mazzonera non fintomo ne manco pobo stenne la povolta si speranzia mia il mesumolta come già voto narre mi mentomo ma si su ve che lo vuone scomo però già che l'ha sposto a traolta e non ti dì al me da suseguro che lo vuole esponere come burro mazza ho soggio se su un'ora ti chittacca adesso scollega a sezio da s'adresta a menta che s'aziente non è macca che ascoltare che ne da s'avvesta ti ne oga so scorro il dei bugiacca e ponine ti chiusi in testa e mi pare che in questa circostanzia apira al dennes è troppo importanza sozzo non so facchini a nessuno di sfida ma lunaro posa precisione da chi più si incani su mazzone ogni trassa le selvi di guida fin da sapuette due prima e sida già vi dai a me d'attenzione e se non è il dir grazia va tale come a mi intrappolare tieni male PIRAS Peppe quasi si pare sicuro e nara da non mi succede di uno danno mancare gira gira istese un anno cadeo accoglionare già so duro come mi nara da che se il fatto un anno banna tranquillo vina assi scuro nara sa mazzonera che la idesse intanto di consizzo non ti videsse mazzala mi chiesa il frase che era immisurata faeddo s'assuento non gli sparo Deo per una drappola non paro su una trivitasa e su una concata e che hanno ito trappola sparata sa che innappo ito ne manca un enaro e a seguire avanzare il dil grascia ed esegu su torro acqua bascia suz se s'era una minore creatura mi dia andare sal folla spelea con suo collega buro a notte in trea ogo sempre sul verso sa misura però non pensese da esa paura che ne piga su palco a tremulea fino a s'ultimo s'ambene combatto e si voto sa parte mia avvatto i gas pepe dare migare di stappaccio e narada non so più scriatura issu canta sul verso sa misura e non lo sa da de vuoco e de ghiaccio ed è un pa col dono da natura sul verso il gai col betto a casaccio a mie sarte e maglia non mi dessidi col betto gai e commentessi i bestidi masala zeltu a resistere estunu vantaggio cantenne in palco e sedate madura ed è o puro a metà di viaggio imbezzesa non so ma gioventura no chè il zonarrere chidenzo coraggio e noi svelo chidenzo paura proittesa virtude su difetto sono cosa al detenere in segreto sozzo dei spavvalderia bene e immenso costano ottenzo in mente che incascio uso sempre un opaco e buono senso e su che fatto prima noi sfascio a sospiù il manno sono betto s'incenso nel sospiù il minore se lo s'abbascio ma con su dono che mi ha dato teo mi dirò che è vaghe sul dovere mio PIRAS e tu è vaghe sul dovere tuo sul buono senso di consigliare che hai è il dovere non è fatto mai ed è se variabile dobro cadenza o tanto il grado su chi so a tosto o modde sono sempre papai chi è gare d'accanto se il minuzzate chi è lugare lento se lo suzzate Masala ma non pensate che che sia in dono o che sia distratto o chi è mattante nara soggio che tenes in un dono essere robusto e elevato del monte ma da chi nara sa che pira il buono però chi l'ha sparato sempre fronte mi pare tu e puro chi t'appompas a ube stisso e sperenne chi l'ompas Cioz creo che già finale è che è fatta e mi pare s'esordio risulto a suo collega te ho sempre impolto pochi tribagli in maniera compatta e poi dimostra zenta impiatta pochi imbolare calchi verso attolto pochi su uso meso con mesura capo troppo e sacrittica paura PIRAS Tanno sieniti a sa vina e sa eretta Deo non ti lugelzo con sonore Tanto Deo non so un poeta chiso appena un improvvisatore su verso chiestiti e fa che colore a salbolta se l'estro che sa etta Deo a lui corrigire conti vizzo ma mi chiestiti e non mi nabizzo Mazzala Se il definire momento opportuno Tanno soggio l'esordio cessamoso però so il verso so su un che sorramoso che so il derettoso e tolto il bisuno Anzi sì che hanno so stoltos che ogramoso deretto binerestat galiguno Si binnà più stoltos che derettoso manco sostuoso ha messo perfettoso Fine del sesordio Mazzala Mazzala